Ready for the next battle! Non c'è spazio per i dilettanti. Luce di Sirio risplendi al massimo. Round one. Fight! Osserva! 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 Vieni a percorazione! Arrivederci! Ciccordo! Ciccordo! Osserva! Round two. Fight! Osserva! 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 Ciccordo! Osserva! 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 Ciccordo! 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 Osserva! Ciccordo! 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 Il mio potere! You win! Perdonami, devo adempiere il mio dovere. Niente di più facile. Luce di Sirio, risplendi al massimo. Round one. Fight! Osserva! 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 Round two. Fight! Round three. Il mio potere! Il bagliore di Sirio purifica tutto! Arrivederci! Osserva! Osserva! Rilascio! Round 4 Fight! Osserva! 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 Final round! Fight! Osserva! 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 Osserva!